Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano, dove come avete visto al titolo oggi parleremo di questa società malata. Questa società malata che tutti i grandi guru, almeno quelli che si spacciano per guru, incominciano a gridarlo 420. Sempre, appena aprono gli occhi da piccolini, al posto di dire mamma o papà dicono società malata. Ma prima di fare questa piccola pillola, il vostro Marietto Veneziano vi chiede di iscrivervi al canale YouTube di Il De Garda, al canale YouTube del vostro Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove alle 20:30, ormai lo sapete già, Il De Garda e Marietto Veneziano, coadiuvati da Mides, tengono un percorso esoterico gratuito. E se volete iscrivervi, qui sotto in descrizione ci sono i link, oppure contattate Milas, che sarà felicissima di aiutarvi a farvi entrare. Bene, parliamo un po' di queste cose, tipo questi titoli roboanti che si vedono sui vari social detti da questi predicatori di società malate, qui va tutto male, insomma, questi qui che in fondo dicono delle cose corrette, utopistiche, però dobbiamo dare atto che negli ultimi 6.000 anni, almeno per l'Occidente, avrà fatto tantissimi errori, però noi in Occidente viviamo un livello e una qualità di vita che negli ultimi 6.000 anni non è mai esistito su questo pianeta. Eppure vediamo gente che arriva da Oriente, si piazza, si siede e incomincia a dire questa società è malata e incomincia a elencare a modo di oratoria, a modo di predicatore, tutti i punti che qui non va. Poi quando andiamo a vedere come questa società malata è in confronto a queste società da dove arrivano questi personaggi, ci si rende conto che là, che magari hanno sempre guardato all'interno di loro stessi ma mai all'esterno, c'è gente che non ha il gabinetto in casa, c'è gente che non ha l'acqua potabile in casa, c'è gente che non ha un'istruzione, c'è gente che non ha come si suol dire, una sanità. Insomma, questi vengono qui, dicono 4 parole magnifiche, no, che accarezzano la nostra anima, poi però quando vai a vedere come stanno nei loro stati da dove vengono, chiaramente la cosa è un pochettino difficile da immaginare, proprio perché sembra che loro scendono dal paradiso, arrivino qui e incominciano a predicare a destra manca. Allora, nessuno dice che questa società è perfetta, però bisogna dare atto che a questi gruppi mistici che hanno guidato questo Occidente, sebbene sia stato attaccato da vari punti e livelli, a livello misterico, diciamo che viviamo in un certo senso, in confronto agli altri, un pochettino meglio. Voi dovete pensare solamente a quello che ha dovuto fare la Cina per potersi allineare a livello economico a noi. È stato geniale. Loro ci hanno venduto per 10 anni magliette da 2 euro e noi in cambio gli abbiamo dato tecnologia che l'Europa ha impiegato 300 anni a creare. Quindi mettiamola giù così, è vero, la nostra società non saranno tutti stinchi di santo, non sarà proprio il paradiso l'Eden in terra, però purtroppo o per fortuna, mettiamola giù così, siamo la punta di diamante di questo pianeta a livello materiale. Abbiamo delle strade, abbiamo degli bei ospedali, i ragazzi possono arrivare a casa e bere acqua potabile anche da rubinetto, sebbene sarà clorata, però andate a vedere in quei paesi dell'Oriente o dell'Africa o del Sud America dove non c'è l'acqua clorata, guardate le patologie che prendono, perché qualche tempo fa qui si è incominciato nei social a predicare che bisogna togliere il cloro dall'acqua. Da piccolino ho avuto una piccola discussione col capitano degli Alpini di Torino sul fluoro e alla fine lui mi diceva sono tutte balle, prova ad andare a vedere quei posti dove non c'è fluoro nell'acqua e poi mi dirai come stanno le persone. Effettivamente è così. Quando voi andate sul tubo e cercate questi posti dove non c'è il fluoro nell'acqua, voi vedrete persone che hanno le piaghe sulla pelle. Quindi, cari amici, quando voi leggete questi belli epitafi sui vari diari dei gruppi o nei social
o o nelle chat in cui si dice si spara contro questa società, è vero, non è sicuramente come si dice, un paradiso in terra, però diciamo che abbiamo delle bellissime cose, i nostri predecessori hanno fatto delle bellissime cose. Vi voglio solamente ricordare cosa ha fatto il Duce. Prima di lui non c'erano le pensioni, ha fatto bonificare tantissime terre in Italia, ha istituito molte società statali su cui molte persone oggi, i loro nonni lavoravano. Insomma, non bisogna sempre sputare sul piatto dove si mangia, perché arriva lo straniero che porta l'erba del suo praticello pensando che sia più verde. Certo, anche qui ci sono delle pecche che bisogna in certo senso mettere a posto, però bisogna anche rendersi conto che saremo anche un po' malati. Però quando noi vogliamo andare alla toilette, ad esempio, o accendere la luce, ce l'abbiamo. Altri posti in cui questi predicatori arrivano, praticamente camminano per lunghi sentieri prima di arrivare in un posto abitato. Qui le persone quando escono di casa praticamente hanno l'asfalto e la strada e possono prendersi un'auto. Dico questo perché purtroppo questi predicatori da web sbandierano questi, come si dice, aforismi mediatici di illusione, perché poi sono un'illusione, cioè noi non potremo mai tornare indietro perché per fortuna siamo stati abituati bene. Ci va bene l'aforisma tanto per, o l'angelo colorato tanto per perdere tempo, però dobbiamo renderci conto che questa società è il top che possiamo permetterci in questo periodo storico, in questo mondo. Quando vedete questi qui predicatori di luce che dicono ecco là si sta bene, ecco là hanno raggiunto la samadhi, ecco di qui, ecco di là, basta una piccola appendicite per fermare questi santoni. Ci sono dei santoni che hanno il diabete e che devono venire in Occidente a farsi curare. Bene cari amici, detto questa piccola pillola, spezzata questa lancia in favore dell'Occidente che avrà le sue pecche ma ha fatto anche molte cose buone per i propri abitanti, il vostro Marietto vi saluta e vi ringrazio di avermi seguito fino a qui. Alla prossima, ciao!